Quebec o Quebec City, oltre ad essere la capitale dell'omonima provincia canadese, è una delle città più affascinanti di tutto il Nord America. E con i suoi 400 anni di storia, vanta un passato ricco di eventi ed un inestimabile patrimonio architettonico. Venne fondata nel 1608 ai piedi di una rocca naturale dall'esploratore francese Samuel de Champlain come semplice stazione per il commercio delle pellicce lungo il fiume San Lorenzo. Grazie a questa posizione strategica, fama e importanza crebbero celermente e col passare del tempo autorità militari, politiche e religiose si insediarono nella città alta all'interno delle fortificazioni, mentre mercanti e artigiani si stabilirono nella città bassa che si allungava lungo la riva del fiume nei pressi del porto. Ancora oggi, grazie ad un'attenta politica di valorizzazione, la ville de Quebec conserva praticamente intatto il suo antico nucleo storico, racchiuso all'interno di imponenti bastioni e caratterizzato da un susseguirsi di vicoli e stradine, piazze e scalinate, che hanno ottenuto dall'UNESCO nel 1985 il riconoscimento di sito patrimonio dell'umanità. Anche il quartiere del vecchio porto, raggiungibile anche con la funicolare, dopo alcuni decenni di abbandono è stato completamente rigenerato, con negozi, atelier, localini e gallerie, ed ora è invaso ogni giorno da centinaia di turisti. Il quartiere del Petit Champlain e la Place Royale hanno ritrovato l'antico fascino, dando spazio all'arte e ai giovani. Dalle banchine del vecchio porto ci si può imbarcare per delle tranquille crociere sul fiume o semplicemente per ammirare la città da un'altra angolazione. Su tutto domina l'imponente Château Frontenac, il grand hotel costruito a metà 800 dalla Canadian Pacific Railway, dalle cui terrazze si gode di una splendida veduta sul fiume sottostante ed il porto trafficato. Forte del suo passato, infatti, la città guarda al presente, ma soprattutto al futuro. È giovane, attiva, con una vivace scena culturale ed artistica ed un'ottima qualità della vita. Il 24 giugno, giorno di San Giovanni Battista, l'intero Quebec celebra la sua festa nazionale e la capitale è inondata di bandiere. Tutta la città scende in piazza per sottolineare la propria identità, la voglia di autonomia e la gioia di vivere.